Ciao a tutti, io sono Oriana e bentornati in un nuovo episodio della rubrica My Booklist, dove vi consiglio libri da leggere. Oggi tema un po' dark perché parliamo di Stephen King con questo libro 22 novembre 1963. È probabilmente uno dei libri meno conosciuti di Stephen King, però secondo me è molto bello, vale davvero la pena leggerlo. Non è propriamente un horror, è più un thriller. Per raccontarvi bene di cosa parla questo libro, perché come vedete è abbastanza consistente, sono tipo più di 700 pagine, mi aiuterò leggendo questo trafiletto. Jake Epping è un tranquillo professore di Lisbon Falls, Maine, e il suo posto preferito per fare quattro chiacchiere è la tavola calda di Hal, che ha un segreto. La dispensa nasconde un varco temporale e conduce al 1958. Per Jake è una rivelazione sconvolgente, eppure l'incredulità non gli impedisce di farsi coinvolgere nella missione che ossessiona il suo amico da tempo. Qual è questa ossessione? Semplicemente il suo amico decide di voler impedire l'assassinio di JFK. Comincia così la nuova esistenza di Jake nei panni di George Amberson, quindi ci ritroveremo poi nel mondo di Elvis Presley, James Dean, nel mondo del twist, fumo di sigaretta che avvolge tutto. Un mondo nel quale Jake è destinato a conoscere l'amore e a sovvertire tutte le regole del tempo, fino a cambiare il corso della storia. Questo libro parte da un presupposto, ovvero vuole studiare, diciamo, l'effetto farfalla, quindi che cosa accade se qualcuno di noi decide di tornare indietro nel tempo, inevitabilmente il futuro e il nostro presente cambierà, e proprio alla fine del libro vedremo che cosa succederà ai nostri protagonisti. Tra l'altro c'è una cosa che non vi posso dire perché sennò vi farei spoiler, che rende i viaggi nel tempo di questo libro ancora più interessanti e mette la posta in gioco, diventa veramente molto alta. Credo sia uno dei pochi libri di Stephen King dove è presente anche una love story. Se avete presente altri libri di Stephen King, se sapete come scrive, allora questo non è un horror, però sono presenti delle descrizioni molto grafiche, quindi se vi dà fastidio questo tipo di scrittura probabilmente non farà per voi, anche se in realtà forse questo è il libro di Stephen King più light sotto questo punto di vista. Vi devo anche dire che più o meno a metà libro diventa un pochino lento da leggere, però andate avanti, non mollate, perché ne vale davvero la pena leggerlo fino alla fine. E come potete vedere dalla copertina, da questo libro è stata tratta anche una serie TV, prodotta tra l'altro da J.J. Abrams. Non è male per essere una serie TV tratta da un libro di Stephen King. Allora, io generalmente non sono una grande fan delle cose tratte dai libri di Stephen King perché quasi mai vengono bene. La serie, diciamo, è abbastanza in linea con quello che accade nel libro, quindi rimane abbastanza attaccata alla trama, se non per alcuni piccoli dettagli. Insomma, se una volta letto il libro vi viene voglia di vederla, fatelo tranquillamente. E questo è quanto. Se avete letto altri libri di Stephen King, oppure se avete letto questo libro, fatemelo sapere. Lasciatemi nei commenti anche se volete qualche altra recensione, magari sempre di Stephen King, o qualche altra recensione di libri su questo genere. Io leggo sempre tutti i commenti che mi lasciate. E niente, ci vediamo al prossimo video.